Articolo 48 della Costituzione L'esercizio del voto è dovere civico e io faccio il mio dovere Articolo 48 della Costituzione L'esercizio del voto è dovere civico e io faccio il mio dovere Mi chiamo Lorenzo Robustelli e viva Bruxelles L'esercizio del voto è un dovere civico e io ho fatto il mio dovere Sono Giusto Slipsis e se fossi vivo e fossi in Italia andrei a votare perché è un dovere civico Sono Daniele Abate e l'esercizio del voto è un dovere civico e io faccio il mio dovere Sono Mario Capato, articolo 48 della Costituzione L'esercizio del voto è un dovere civico e io faccio il mio dovere Sono Giovanni De Paola, l'esercizio del voto è un dovere civico e io faccio il mio dovere Io questo weekend vado al mare Abito al mare, vado al mare e vado a votare Mi vado a votare Sono a Bruxelles ma vado in Sardegna a votare perché faccio il mio dovere Articolo 48 della Costituzione L'esercizio del voto è un dovere civico e io faccio il mio dovere Se fossi italiana andrei a votare Mi chiamo Enza, voto per corrispondenza Vota Chiamo Francesco Cardarelli, l'esercizio del voto è un dovere civico Io faccio il mio dovere Articolo 48 della Costituzione L'esercizio del voto è un dovere civico Io faccio il mio dovere e tu?